Un re non ha amici. Un re ha solo sudditi e nemici. Un nuovo capitolo della mia vita è iniziato. Ricordate dove da principe trascorrevo le mie giornate? Bevevo, facevo il bagliaggio. La solitudine della carica che ora ricopro. Sono il re. Scegli saggiamente le tue mosse, caro fratello. Eriko! Si preoccupano del proprio potere e di come mantenerlo. Eriko! Ho bisogno di uomini di cui fidarmi. Eriko! Tu sei mio amico. Io verrò con te. Eriko! Eriko! Ma sappiate che ora sarete guidati da un re completamente diverso. La Francia ci sta schernendo. Questi uomini erano nemici di mio padre, non miei. Le urla dei vostri uomini culleranno il mio sonno la notte. Non farà cadere il re Enrico V d'Inghilterra che tanto sottovalutate. Sei pronto per quello che ci aspetta? La guerra è sanguinosa e senza anima. È così che si forgia la pace. Provate un senso di realizzazione. Arrenditi a me! Sento già il peso della corona che indosso. Grazie!